Eccomi qui, ovviamente c'è anche lo zucchero filato nel nostro cinema Ed ecco lo zucchero filato, è un po' ok, è la prima volta che lo faccio, però è buono comunque, vieni Un film lo zucchero filato, che coppia magnifica, buon appetito Ciao Marco, guarda lì, dove? Ehi, antipatico Ehi, ma gli ha rubato lo zucchero filato